Benvenuti al Pala Olimpico di Torino per la cerimonia d'apertura della ventitresima edizione della Universia d'Invernale Torino 2007. Mesdames, Messieurs, Delegation, Atleti, benvenuti al Pala Olimpico per la cerimonia d'apertura della ventitresima edizione della Universia d'Invernale Torino 2007. Ladies and Gentlemen, Delegations, Athletes, Welcome to the Pala Olimpico Arena for the opening ceremony of the 23rd Winter Universia d'Invernale Torino 2007. . Grazie a tutti. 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 a tutti.